vidi bene, allineati e stretti, tenendosi la coda l'un l'altro, scendevano beati lungo un piano di etere, tutti felici, scorticati alla base dei ginocchi, coi vestiti lievi di lanette chiare e ombelicali, spogliati del gesto, assicurati ad un'unghia di morfina. Il sogno a metà via si era infranto. Ti hanno beccata un'altra volta, maestosa amica mia e cara. Giuravi di essere a posto. Ti hanno tolto la valvola, la spina dai sandali e la cresta del gallo. Ti hanno fatto il nome da un vaso canopo, sparso salve di fucile a salutare i tuoi demoni. E adesso che si fa? Ti daresti pena per una cosa inutile? Ti azzarderesti un poco nei trastulli di una visita che non è richiesta o gradita? Avviarsi così, come la prima foglia caduta, l'aria è perfettamente dritta e infrangibile, ti origlia grandiosamente attenta per tramite degli alberi. Guardiani in fiamme zompano sulla colonna quando parte la scazzottata fuori da un bar. Allegra coreografia di sedie affilate esonda in corte spire d'oro. La gente scatta foto funebri contro i cofani di sudore delle pareti con littero. Canti di paralisi sorvolano a briglie sciolte nel suolo. Propaggini di stelle alla testa di un mondo. Uomini blu. Carovane di raggi ultravioletti e ancora inquietudini, cani, sporgenze, occhi, aliti di incenso tossito sulle spalle basse che precedono sempre quelle davanti, che procedono in avanti, avanti. Alla cieca continua.